Sava, calici di stelle, sabato 10 agosto 2019, dalle ore 20 sino a notte fonda. Notte di vino, note di stelle, dal tramonto all'alba. È un evento del Comune di Sava con il patrocinio di Italia Agenzia Nazionale Turismo e con l'organizzazione del Movimento Turismo del Vino e dell'Associazione Nazionale Città del Vino. In una notte particolare come quella di San Lorenzo, la città di Sava attende i numerosi turisti ed eno appassionati per il brindisi più atteso dell'estate. Quest'anno, Calici di Stelle giunge alla 17esima edizione. Tutti i visitatori avranno l'opportunità di degustare all'aperto i preziosi vini del territorio del Primitivo, oltre le specialità gastronomiche locali. In Via del Prete saranno allestiti stands espositivi con degustazione dei vini Doc Primitivo di Manduria e IGT Salento e IGT Tarantino. Piazza Risorgimento, presso la Casa del Gusto, degustazione guidata di Vini Doc e di OcG a cura dei sommelier dell'Ais. Il Parco Pubblico Sassi, osservazione delle stelle a cura del gruppo Astrofili Salentini. Piazza Spagnolo Palma, degustazione di piatti tipici locali. Visite al Museo dell'Olio, il tutto allietato dalla musica popolare del gruppo Aria Nostra. In Piazza San Giovanni Battista, concerto musicale del cantautore Nimmo Cavallo. Info telefono 099 972 7932 099 972 7915 Sava.calicilistelle.gmail.com www.comune.sava.ta.it Si ringraziano gli sponsor Sava Energia